Campanile Si nasce da Blackgate Il che significherebbe che l'hanno fatta franca con vari omicidi per secoli Giusto, speriamo che al Powers Club ci diranno di più Volate? Davvero? Sì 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 Thiron, ai miei colleghi cosa hai fatto? Faccio ciò che è giusto Oh! Non sai affermare un rinco? Non sai affermare un'auto C'è diverso per avermi Patrice a certainly un'auto Posso andare! E' una volta ded賭ier Possible Azzurrizare Tocchiamo le notte! Libera il gatto! Reimbarazzate! Non si arrede senza mandare! Dimmi quello che voglio sapere! D'accordo, parlerò! Non mi importa di quegli idioti! Grazie, basta così! Vigilante! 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 Grazie a tutti. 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 Non posso restare.